Un saluto al Camero e un ringraziamento! Grazie a voi tutti, siamo molto lieto di avervi avuto con noi, è sempre per noi un momento di gioia, siete con voi? Noi non sappiamo, posso? Per favore? Iambolo, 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 grazie! Un attimino vi prego, un attimino, ho un messaggio da far passare. Noi popoli di Camero, noi non conosciamo la guerra e siamo qua per vivere in pace con voi. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, noi siamo anche persone pervenne e vogliamo dimostrarvelo. Grazie a tutti, buona festa del popolo, del popoli e che si no vada avanti! Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti!